Belfast, Irlanda del Nord. L'anno è il 1909. Il cielo è grigio. Il vento soffia tra le impalcature di legno e ferro, portando con sé l'odore del carbone bruciato e del metallo caldo. I cantieri Harland & Wolff pulsano come un organismo vivente. Ogni giorno migliaia di uomini varcano i cancelli con lo sguardo basso e il passo pesante. Indossano tute logore, le mani già sporche di fuliggine prima ancora di toccare gli attrezzi. Sono lì per costruire qualcosa che il mondo non ha mai visto. Il Titanic. Un nome che, in quel momento, non significa ancora nulla. È solo un'idea, un progetto disegnato su carta. Una visione fatta di numeri, misure, calcoli, ma in quelle linee tracciate a matita si nasconde un'ambizione senza precedenti. L'idea di dominare l'oceano, di costruire la nave più grande, più sicura, più potente che l'uomo abbia mai osato immaginare. Il lavoro è incessante, lento, faticoso, rumoroso. L'acciaio viene piegato, saldato, forgiato. Ogni pezzo richiede forza, precisione, sacrificio. I giorni scorrono uguali, tra colpi di martello, urla di capisquadra, il fischio acuto del vapore che esce dai tubi. Il Titanic cresce poco a poco. Come una montagna artificiale che si alza dal fango, un colosso che sfida il cielo. I giornali iniziano a parlarne, le voci si diffondono. Alcuni lo definiscono un miracolo della tecnica, altri, con un orgoglio quasi religioso, lo chiamano inaffondabile, ma è solo un'illusione. Nessuno può saperlo, nessuno può prevedere il futuro. Per ora è solo acciaio nudo, ancora inchiodato alla terraferma. Poi arriva il momento tanto atteso. Il 31 maggio 1911, sotto gli occhi di una folla immensa, il Titanic viene varato. Scivola lentamente in acqua tra il boato delle sirene e l'applauso delle migliaia di persone accalcate lungo i moli. È ufficiale, il gigante è nato. Ma la vera storia non è ancora cominciata. Nei mesi successivi la nave viene completata, rifinita, preparata per il suo primo viaggio. Nessuno ancora la conosce davvero, nessuno ha messo piede a bordo. Il suo cuore non batte ancora. È solo una macchina perfetta, in attesa di iniziare il suo destino. E quel destino arriva infine con la primavera dell'anno seguente. 10 aprile 1912, Southampton. Le banchine si riempiono all'alba. Il cielo è limpido, l'aria frizzante. Una folla ondeggia davanti alla nave, come attratta da qualcosa di irreale. Il Titanic è lì, davanti a loro, immobile, imponente. Lungo quasi 300 metri, alto come un palazzo. I suoi 4 enormi fumaioli si stagliano contro il cielo azzurro. È impossibile guardarlo senza sentirsi piccoli. Famiglie intere si stringono in abbracci lunghi, incerti. Alcuni sorridono, altri piangono in silenzio. Donne, uomini, bambini. C'è chi parte per sempre, chi spera di tornare, chi non sa nemmeno cosa lo aspetta. Eppure tutti, in quel momento, fissano la stessa cosa. Una nave, una promessa, un sogno. Il Titanic sta per salpare. Le passerelle vengono abbassate. I controlli iniziano. I passeggeri salgono uno dopo l'altro. Alcuni camminano con passo sicuro, altri si fermano ogni pochi metri, guardando verso l'alto, verso la mole della nave che sembra quasi piegare il cielo. È il momento in cui l'ignoto si apre davanti a loro. Appena superata la soglia, l'interno del Titanic si rivela. Ed è un altro mondo. Nessuno è davvero preparato. Chi entra in prima classe attraversa corridoi ampi, luminosi, decorati con rivestimenti in legno scolpito. Le pareti brillano. I tappeti sono morbidi, spessi, profumati. Ogni dettaglio parla di eleganza, di ordine, di ricchezza. Sembra di essere in un grande albergo di lusso, non su una nave in mezzo al mare. Poi la scalinata, maestosa.
Al centro, una cupola di vetro lascia filtrare la luce naturale, che accarezza le superfici dorate. Lì, in cima, un orologio sorretto da due figure allegoriche osserva tutto. Ogni passeggero che la vede per la prima volta si ferma. Il silenzio, in quel punto, si fa quasi religioso. C'è una sala lettura per signore, una biblioteca, una sala da fumo per gli uomini, una palestra con attrezzi moderni, un bagno turco, un campo da squash, una piscina. A bordo di questa nave si può vivere giorni interi senza sentire la mancanza di terra. Per molti tutto questo è incredibile, ma anche nei ponti inferiori, dove viaggiano i passeggeri di seconda e terza classe, il Titanic appare comunque come una meraviglia. Le cabine sono ordinate, pulite, ben illuminate. Niente a che vedere con le navi del passato. Le famiglie di immigrati si sistemano con dignità, sistemano i propri pochi bagagli e si stringono l'un l'altro. I bambini ridono. Gli adulti osservano il soffitto basso e il metallo liscio, come se stessero toccando un futuro a cui non credevano più. Nel frattempo, sul ponte, l'equipaggio si muove con precisione. Il comandante Edward Smith, alto, con la barba bianca e l'uniforme perfetta, è alla guida di tutto. È il più esperto della compagnia e questo sarà il suo ultimo viaggio prima della pensione. Tutti si fidano di lui, la sua presenza rassicura. Alle 12 in punto le sirene suonano. È l'inizio. Le corde vengono sciolte, le eliche iniziano a girare. Lentamente il Titanic si stacca dalla banchina. La folla saluta. Le mani si agitano, i cappelli si alzano, le lacrime scendono. C'è chi urla, chi resta in silenzio, chi continua a guardare finché la nave non scompare dietro una curva del fiume. Il Titanic è ufficialmente in viaggio. Destinazione: New York. Ma nessuno a bordo pensa alla meta. Tutti pensano al presente, a ciò che li circonda, alla grandezza di quello che stanno vivendo. Le ciminiere sputano fumo denso, nero. Le onde si aprono davanti alla prua. Il sole filtra tra le nuvole. Il mare li attende. Nei giorni seguenti, la nave farà tappa a Cherbourg, in Francia, poi a Queenstown, in Irlanda. Da lì attraverserà l'Atlantico. Un viaggio di circa una settimana, 4.500 chilometri. Una rotta che centinaia di navi avevano già seguito. Ma nessuna come lei, nessuno come il Titanic. L'oceano è calmo. Il Titanic avanza come un re sul suo trono. Ogni giorno, al sorgere del sole, la luce si riflette sul metallo bianco della sovrastruttura. I ponti si riempiono piano piano di passi, di voci, di vita. I passeggeri si svegliano in camere calde, coccolati da un servizio impeccabile. Alcuni si affacciano subito per osservare il mare, altri si lasciano cullare ancora un po' dal movimento lieve della nave. Il tempo a bordo sembra sospeso. La prima classe vive in un mondo dorato. Ogni mattina camerieri in guanti bianchi servono tè e caffè. Le signore si incontrano per conversare, passeggiano lungo il ponte avvolte in cappotti eleganti. Gli uomini leggono i giornali nella sala da fumo, parlano di affari, raccontano dei loro viaggi. C'è una calma apparente, una sicurezza costruita sul lusso e sull'idea che nulla possa andare storto. Ogni pasto è un evento. I menù sono scritti in francese, i piatti si susseguono in un balletto di sapori e forme. Zuppe, ostriche, filetti, dolci. I tavoli sono illuminati da lampade discrete, i bicchieri tintinnano leggeri, il silenzio viene spezzato solo dal suono delicato del pianoforte. È una scena che sembra eterna, un frammento di un mondo perfetto. Nel cuore della nave in seconda classe la vita è più semplice,
ma serena. Le cabine sono comode, i pasti abbondanti, l'atmosfera più familiare. In molti giocano a carte, scrivono lettere, passeggiano sotto le stelle. C'è meno formalità, ma non meno speranza. Per molti, questo viaggio è il simbolo di un futuro migliore. E ancora più in basso, nel ventre della nave, c'è la terza classe. Lì si ride più forte. Si mangia insieme su grandi tavoli, si canta in più lingue, irlandesi, italiani, svedesi, tedeschi, tutti mescolati, uniti dalla stessa attesa. I bambini corrono nei corridoi, i genitori parlano a voce bassa, stringendo a sé i documenti, le fotografie, i ricordi. È gente che ha lasciato tutto, che ha messo tutto in una valigia, che guarda l'America come si guarda un miraggio. E intorno il mare, immenso, silenzioso, freddo. Di giorno l'acqua si colora d'argento sotto il sole, di notte scompare nel buio, diventa uno specchio nero che riflette le stelle. Il Titanic avanza, senza ostacoli, forte, sicuro, gigantesco. Nessuno parla di pericoli, nessuno ha paura. La nave è troppo grande, troppo nuova, troppo perfetta. Eppure ogni notte nell'ufficio radio arrivano messaggi, segnalazioni, avvisi, iceberg lungo la rotta. Ma i giorni passano e nulla accade. Il cielo è limpido, il mare resta tranquillo. Il comandante Edward Smith mantiene la rotta, la velocità aumenta. Si vuole arrivare in anticipo, dimostrare che il Titanic è anche il più veloce. Ogni giorno le eliche girano più in fretta. Ogni giorno la fiducia cresce. Nessuno immagina che al largo del Nord Atlantico qualcosa si sta preparando. Invisibile, silenzioso, in attesa. «14 aprile 1912. È domenica. Il Titanic è in mare aperto da 4 giorni. Il mare è calmissimo, troppo calmo. Le onde sembrano scomparse. L'oceano è un'enorme lastra di vetro. Il sole tramonta lento, regalando al cielo sfumature di arancio e viola. I passeggeri escono sui ponti per ammirare lo spettacolo. Alcuni scattano fotografie, altri restano in silenzio, immobili, ipnotizzati dalla bellezza. Ma chi conosce il mare lo sa. Un oceano troppo tranquillo può essere più insidioso di uno in tempesta. Quella sera la temperatura comincia a scendere bruscamente. L'aria si fa più pungente. I marinai iniziano a indossare cappotti più pesanti. Il cielo è limpido, senza una nuvola. Non c'è luna, solo il buio e le stelle che sembrano brillare più del solito. Nella sala radio i segnali continuano ad arrivare. Iceberg avvistati a nord. Iceberg sul percorso. I telegrafisti, indaffarati a trasmettere messaggi privati dei passeggeri, raccolgono le informazioni. Alcuni avvisi vengono consegnati al ponte di comando, altri no. Il traffico di comunicazioni è intenso. Nessuno, in quel momento, sembra cogliere l'urgenza. La velocità del Titanic resta alta. 22 nodi. Alle 21:30, un altro messaggio. Ghiaccio lungo la rotta. Alle 22:55, l'ultimo avviso. Una nave poco distante segnala banchi di ghiaccio galleggiante. Il messaggio viene ricevuto, ma il comandante non è in plancia. L'ufficiale di guardia prende nota, ma il Titanic non rallenta, non devia. Prosegue diritto, imponente, come se niente potesse ostacolarlo. La nave entra in una zona di ghiaccio. Nessuno a bordo lo sa, nessuno lo sente. Il mare è così piatto che non c'è rumore, non c'è schiuma, non c'è movimento, solo un'oscurità profonda, senza fine. Sul ponte di vedetta, 2 marinai scrutano l'orizzonte. Hanno gli occhi arrossati dal freddo, le mani intirizzite. Non hanno binocoli, nessuno glieli ha consegnati. Osservano il vuoto, cercando con lo sguardo qualcosa che non si vede.
solo pochi secondi. Un'impercettibile ombra più scura nel buio. Poi, all'improvviso, la vedetta grida: "Iceberg, dritto davanti!" Il grido squarcia la notte. Sulla plancia, l'ufficiale di guardia agisce distinto. Ordina di virare a sinistra, a tutta forza. Le eliche rallentano. Il timone gira. Il Titanic, enorme e pesante, comincia a manovrare, ma è troppo tardi, troppo vicino, troppo veloce. Alle 23:40 il gigante d'acciaio urta il ghiaccio. Nessun boato, nessuna esplosione, solo un suono strano, come un raschioamento lungo il fianco. Un rumore sordo, profondo, che percorre la nave come un brivido sotto pelle. Alcuni passeggeri non se ne accorgono nemmeno. Altri si fermano, smettono di parlare, inclinano la testa, ma nessuno sa davvero cosa è appena successo. Nei ponti inferiori, invece, qualcosa si muove. Una vibrazione improvvisa. L'acqua comincia a filtrare da sotto. Fredda, gelida, viscida. Invade i corridoi come una bestia invisibile. I membri dell'equipaggio nei compartimenti di prua si guardano negli occhi. Qualcosa non va. Corrono, chiamano, controllano le valvole, ma l'acqua è più veloce. Il comandante Smith viene svegliato, sale subito sul ponte. Il costruttore della nave, Thomas Andrews, viene convocato. Insieme scendono nei compartimenti. La scena è chiara. 5 sezioni stagni sono allagate. Il Titanic può restare a galla con 4 compartimenti pieni d'acqua, ma 5 no. Il verdetto arriva freddo, senza esitazioni. La nave affonderà. Non subito, non in pochi minuti, ma affonderà. E a bordo nessuno lo sa ancora. Il Titanic è stato costruito per resistere a tutto, ma non a questo. Il ghiaccio ha aperto il fianco come una lama su una tela. L'acqua entra con forza, sale lentamente, ma senza sosta. Le caldaie cominciano a spegnersi, le pompe non bastano. L'inclinazione è ancora minima, quasi impercettibile, ma aumenta minuto dopo minuto. Il comandante ordina di svegliare l'equipaggio, di preparare le scialuppe, di iniziare l'evacuazione. Ma c'è un altro problema, più grande di tutti. Le scialuppe non bastano. A bordo ci sono più di 2200 persone. Le scialuppe possono portarne circa 1178. Metà, solo metà, può essere salvata. La prua è ferita. L'acqua entra senza sosta. Molti non capiscono. Pensano sia un'esercitazione, alcuni ridono. Altri si vestono con calma, infilandosi abiti da sera sotto i giubbotti di salvataggio. Nessuno crede davvero che il Titanic possa affondare. Le prime scialuppe vengono calate, mezze vuote. Le persone hanno paura di salire. È notte. Il freddo è tagliente. La nave sembra ancora solida. Perché abbandonarla? La musica continua. L'orchestra suona sul ponte, in piedi, con le dita congelate. Vogliono tranquillizzare. Vogliono restare. Fino alla fine. Nelle stive, invece, la paura è diventata caos. Le porte sono chiuse. I corridoi si allagano. Famiglie cercano vie d'uscita. I bambini piangono. Le madri urlano. Alcuni tentano di salire con la forza. Alcuni riescono, altri no. Il Titanic si inclina. Ora è visibile. La prua è bassa. L'equilibrio si spezza. A bordo iniziano a gridare. L'acqua è ovunque. Le scialuppe sono quasi finite e centinaia di persone sono ancora lì. La poppa si solleva, lentamente, ma in modo inesorabile. Il Titanic non sembra più una nave. È diventato un mostro spezzato, sospeso nel vuoto. La prua è già sott'acqua. L'acqua ha invaso le cabine, i corridoi, le sale da pranzo. Ora è
È il mare a comandare. Chi è rimasto a bordo si arrampica verso l'alto, cerca un punto d'appoggio. Il ponte è una parete inclinata. Alcuni scivolano, cadono nel vuoto, rimbalzando sul metallo. Altri si aggrappano disperati alle ringhiere, ai corrimano. Ma il tempo è finito. Alle 2:18 del mattino si sente un boato, forte, spaventoso. Il Titanic si spezza in due. Il rumore è quello di un'intera città che crolla. Il metallo si contorce, esplode, le travi si piegano, i ponti si spezzano come legno. La prua affonda subito, risucchiata nel profondo. La poppa resta sospesa, per pochi secondi, immobile. Poi anche lei comincia a scendere, prima lentamente, poi sempre più veloce. Le eliche si alzano un'ultima volta verso il cielo stellato, poi spariscono, trascinate giù. Nel giro di 3 minuti, la nave più grande del mondo scompare per sempre e resta solo il silenzio, un oceano immobile e 1500 voci spezzate nel buio. Quando l'alba arriva, il mare è calmo. Là dove c'era il Titanic non resta nulla, solo detriti, legno galleggiante, cappelli, valigie, corpi. La nave Carpathia arriva ore dopo. Lentamente, uno a uno, i superstiti vengono issati a bordo. Sono tremanti, infreddoliti, muti. Alcuni piangono, altri non riescono a parlare. Hanno visto tutto. Hanno perso tutto. Sono 705. Più di 1500 sono rimasti indietro, spariti nel gelo dell'oceano. Il mondo si sveglia incredulo. Una nave inaffondabile, affondata. Una tragedia così immensa da sembrare impossibile, ma è vera. E il nome Titanic, da quel giorno, non sarà più solo una nave. Diventerà memoria, silenzio, lezione. Un monumento d'acciaio nascosto sotto il mare. Se questa storia ti ha toccato, iscriviti al canale, aiutami a far rivivere altre storie dimenticate e a dare voce a chi non può più raccontare.